Nonno, nonno, ho smontato la mia piantina! Vedi, la natura cresce grazie al tuo amore, come nella Valle degli Orti, dove uomini come te, ma più esperti, coltivano le verdure con amore, rispettando la natura. Così crescono sanno le patate, i piselli, i borlotti. Ecco perché il nostro minestrone mi piace tanto. Nonno, domani lo portiamo nella valle? Sì, bravola! Minestrone alla Valle degli Orti, l'amore per la terra dà solo buoni frutti. Grazie a tutti!